si potesse cagnarmi sto cuore, più felice che ampasse con te. Sbatte troppo da bene st'amore, te ne abuso e conosco perché. E perché tutti i capricci che fai, tutto quanto ti faccio passare. E si dopo non va, se mi dai, ti assicuro, mi fai sospirare. Potesse sto cuore cagnarmene a me, campasse felice per sempre con te. Per basarti sta occhi cerase, troppi volte t'alla già cercare. Ma se non te cercasse sti vase, forse tu ti facessi vasare. Si ti dica che te voglio bene, sbuffa e dice che non me ne vuoi. Ma se non dà di mano che pena, pensa solo che me ne vuoi tu. Potesse sto cuore cagnarmene a me, campasse felice per sempre con te. Quando porta una veste scullata e ti dica che non li ha portati, e mi risponde mo esche spogliate, si te crede pute comandare. E per sfottermi a me poveriella, fino a quella che resta così. Leggi. Dottor Luigi Biffignardi, cavaliere del lavoro. Cavaliere? Cavaliere? Con la G? Con la L? Cavaliere? Adesso lo leva. Giusto, ignorante. E allora secondo te come si dice? Scoglio o scoglio? Ignorante. Scoglio. Hai ingrassato la macchina? L'ho oliata. Oliata! Non condannarsi. Qua non si può stare. E perché? Noi abbiamo una licenza e il permesso, abbiamo. Che permesso? Qua non si può stare. No, è che lui ha una licenza speciale per lavorare in Piazza dei 500, ecco. Gli è cascata una bomba vicino e ha perso la favela. È un mutilato di guerra. Ecco perché ha avuto un permesso speciale per lavorare in un posto dove gli altri non possono lavorare. Ci siamo messi in società. Lui porta la licenza alla giardinetta e io la favela, sono il suo cirano. Ma che imbonivi tu se non c'ero io? Dì, da questo Puglionisi quando ci dobbiamo andare? All'Uni in albergo. E vabbè, appena abbiamo finito qua ci andiamo, hai capito? Va bene, va bene. Grazie, maresciallo. Sia. I nostri documenti sono sempre tutti in regola e ciò sta a dimostrare la serietà che la ditta con la quale noi abbiamo l'onore e l'altro onore di lavorare.
prendere un canestro e mettere tutto dentro, sperare di essere fortunati. Così domani mattina quando passa il Montezzaro se non si accorge di niente si porta via tutto. Ma senti che puzza. Ma che Montezzaro? Ma che puzza? Si capisce che puzza, va a benzina, ma che va a violetta. Sì. Questa qui è una balilla 4 marce. Era 4 marce. No, adesso c'è una marcia sola, è la marcia che vi dovete fare voi per raggiungere Roma a piedi. Ah, vorreste intendere che quest'autovettura non è irriparabile? No, quest'autovettura è buttabile. Questa era la macchina che andava avanti a forza di nervi. Ma dove l'avete rimediato sto scatorcio? Questi sono affari che a voi non interessano, l'essenziale è che io arrivi a Roma. Ehi, io mi devo presentare in TV. TV, ho capito, fate carosello. Quanto mi piace, è l'unica cosa che vedo volentieri. Ma voi non vi ricordo, che reclame fate? Ma guarda, raga, ma per chi mi avete preso? Io sono il professore Bollica. Beh. Io sono un rappresentante del popolo. Io appartengo a un partito politico rispettabile. Sì, io sono del MIS. Hai capito? Devo andare a tribuna politica. Sono del MIS. Non minacciare, sai che ti Sai che coraggio la rima in faccia? Ma lo sai chi sono io? Non ho il piacere di conoscere. Ringrazia Dio perché se mi avevi conosciuto 20 anni fa, questo era mica parlavi così con me. Sì, io stavo di partigiani, lo sai come mi chiamavano? Lo sterminatore. Ma quelli erano altri tempi, adesso c'è la democrazia. E che mi frega a me la democrazia? Ma non ti frega la democrazia? No. Guarda che io sono un combattente dell'altra guerra. Io ho combattuto sul fronte greco-albanese. Ah, sì? Sono un mutilato, hai capito? Hai combattuto sul fronte greco-albanese, lo sai di dov'è mia moglie? Lo dico io, Sì, lo dico io. È albanese. Di tirano. E lo sai che gli hanno fatto i zozzoni come te? L'hanno presa, l'hanno sedotta e l'hanno ammollata lì, hai capito? E tu l'hai raccolta e te la sei sposata. Sì. Beccaccione. A chi beccaccione? A me? Ai mortacci. La macchina la mando a ritirare per Bacco. Mando i missili. Quelli ci vogliono per te. Missili al zozzone. A ridillo. A zozzo, vieni qua. Sai tu e quella zozza di tua moglie l'albanese. E viva sempre il miss. A caragnone, vieni qua. A ridillo. Vieni qua, fa l'uomo. A Vigliacco, vieni qua, te faccia la faccia così. Perché